25 anni di matrimonio, marito e moglie al ristorante a un certo punto lui guarda lei e gli fa Amò, ho scoperto che te rende così affascinante e bella dopo 25 anni di matrimonio e lei gli fa davvero, e che cosa? Ho champagne dice ma io non l'ho bevuto, te? Io già me ne sono fatte tre bocce